Musica L'articolo è la conclusione di un percorso dove anche emozioni si sono intrecciate. La musica e i colori hanno dato vita a questa fiaba musicale interamente inventata da noi Abbiamo sperimentato e giocato con i colori e con i suoni Alcuni dei suoni che sentirete sono molto leggeri e delicati Allora per questo vi chiediamo per cortesia l'assoluto silenzio I vostri bambini si sono impegnati tanto Abbiamo lavorato molto ma ci siamo anche tanto divertiti E questo è il nostro risultato A voi Margherita Occhi Grandi Benvenuti alla Galleria d'Arte Luca Mauri di Tavernola Questa è la nostra preziosissima collezione All'interno è bellissima Davide il Conteso Arra del Portuto Nella travolina Federico il costruttore Paola la pittorice In alto con la cornice rossa L'arlecchino di Picasso Bella cuoca Arcorniccelo Aglio la pattina Paco il ciclista col ciucco Con il dottore Con la cornice verde in alto a sinistra La passeggiata di Monet Giusta la musicista Simone perizia Ciara la maestra Il ditto al calciatore Vedetta il piaccio di verde Di coloro sciatore Simone il meccanico Gialla curiosa Con la cornice gialla Il violinista di Chagall Sì Cerni Cerni notatore Veda Non siete trasparenti Cerni che io mentino La bella al fiore No Elisa la scimmia Allora motocicletta Silvia la principessa Vedi il più nervoso Con la cornice d'oro La ragazza in un cappello di pizzo Di Renoir Matisse il funghetto Alessandro con pietà Chiara con pietà Lorenzo il campione svizzero Maricolo il godo Maricolo la farfalla Alla fine vi presento Margherita occhi grandi Gratissima Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie. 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 Sono una gattina fortunata, ho una spiaggia tutta per me, tranne la domenica. Perché? Perché la domenica c'è anche Margherita, che è una cucciola come me. Margherita viene con la sua mamma, che si siede, tira fuori dalla sua valigata la tela e i colori e comincia a dipingere. Mentre io e Margherita giochiamo a celare, ma poi lei si stanca e io rincorro gli uccellini. Grazie. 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 Dai, dai. Applausi. Siamo due cuccioli fortunati. Abbiamo un mare tutto per noi. Abbiamo un mare tutto per noi. Abbiamo un mare tutto per noi, nonistanci i nostri ascensatori... Cercheti. Ed è inserito il mio mare tutto per noi. Bratello는데, dereppecendo. burger dall'aria hanno yoke... Arribizzato la vittima. Quello della sua casa. E adesso ci troviamo una ville delle aditurgiche. allora Margarita e la tua mamma si sono riparate nella vecchia barca abbandonata io no, ho la pelliccia, ma stiamo la tua mamma si sono riparate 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 E' un'emozione, non mandarla via, se chi vuoi giocare, cambio con la mia, vuoi spiegare a chi non la sa, e tutta la tua vita vedrà, un'emozione sarà. E le colori al cielo vengono di noi, sono nuvole, sono sereno, sono stare per vedi ciò che fai. C'è l'aria che non riesce a capire, e non sempre come passerà, ma davvero basta solo parlare, e la soluzione si troverà. Se le cose nuove fanno un po' paura, tira fuori la curiosità, ogni giorno hai davvero un'avventura, chi romanzi ti sorprenderà. Prendi un'emozione, piazza, però non trova il suo colore e il mio buono fa, prendi la prima mano, segui la prima piano, senti dove nasce e guarda dove va. Prendi un'emozione, non mandata via, se ci vuoi giocare, per esempio con la mia, puoi spiegata a chi non la sa, e tutta la tua vita vedrai. Ma qualche volta, qualche volta non capisci, non capisci l'emozione che c'è dentro di te, dentro di te. Forse è solo, forse è solo, perché cresci, e con occhi sempre nuovi il mondo scoprirai. Prendi la nazione chiara, primavera, trova il suo colore, che suono va. Prendila per mano, sentila per piano, sentito che nasce e guarda dove va. Prendi la nazione, non c'è la mia, se si vuoi giocare, pensare con la mia. Quasi canta, qui non canta, è tutta la nazione chiara, un'emozione sarà. È proprio un'emozione, vedersi con gli occhi degli altri. A proposito, avete visto? Che ho occhi grandi, neanche la mamma sa perché li ha fatti così. Forse perché erano belli, forse perché le piacevano, forse perché era nata così, forse perché era curiosa, forse per guardare lontano, forse perché... Grazie a tutti. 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 I nostri insegnanti, tutto e per conto ci saranno. Grazie, grazie scuola mia, non ti scorderò mai, e quando un giorno andrò via, nel mio cuore tu resterai. Grazie, grazie scuola mia, non ti scorderò mai, e quando un giorno andrò via, nel mio cuore tu resterai. Se sei la mia scuola, ti dico grazie, se sei l'insegnante, ti dico grazie, e con gli amici sentiamoci insieme, solo per conto ci sta bene. Grazie, grazie scuola mia, non ti scorderò mai, e quando un giorno andrò via, nel mio cuore tu resterai. Grazie scuola mia, non ti scorderai, e quando un giorno andrò via, anche tu non ti scorderai. Grazie scuola! Ciao maestre! Grazie di tutto, ciao! Adesso la premiazione. Partiamo con la sezione A, la sezione B, la sezione C, la sezione B e la sezione E. Un applauso! Maria Cini, Lula e la città, Miranda Greta Pesce Andrea Ronchetti Simone Testoni Ginevra Bia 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 Aurora Bianchi Marco Contardo Sara Gallore-Aster Simone Micruzzi Sperenica Tumetti Sperenica Tumetti Sperenica Tumetti Sinoia D'Amico Federico Limonti Sperenica Tumetti Sperenica Tumetti Elisa Santoro Viola Santoro Alessandra Zito Davide Bianchi Matilda Cancellini Marta Pazano Fabio Lironi Isabella Taro Filippo Cantinazzi Fabio Grigiello Patrice Galletti Cesare Gianzani Anja La Penna Niccolò Magnino Sofia Ottolini Luisa Saki Odin Erin Naimi Grazie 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 Sous-titrage ST' 501